Ciao, bambini! Oggi impareremo i vocaboli che indicano i componenti della famiglia. Famiglia in inglese si dice family. Mamma, mamma. Papà, dad. Fratelli, brothers. Sorelle, sisters. Fratello e sorella, brother and sister. Mamma e papà, mamma and dad. Nonna, grandma. Nonno, grandet. Nonno e nonna. Grandet and grandma. Padre e figlia. Dad and daughter. Mamma and daughter. Mamma and son. Mamma e figlia. Mam and daughter. Padre e figlio, dad and son Lesson finished, lezione finita, arrivederci, see you later